aspetti. Lette dal posto. Va ora in onda Alta Tiratura con Alessandro Gnocchi. A te la linea. Benissimo, buongiorno, sono Alessandro Gnocchi, questa è Alta Tiratura, siamo su Radio Libertà come tutti i venerdì pomeriggio. Oggi abbiamo un ospite che è Matteo Sacchi della redazione del giornale. Siamo in effetti nella redazione del giornale, nello studio di Vittorio Feltri, che gentilmente ci ospita. Bene, partiamo da quello che è la cifra di questa trasmissione, ovvero dai numeri. Questa volta non vi proponiamo i numeri delle classifiche di vendita, ma vi proponiamo invece un quadro dell'editoria italiana, così come è stato disegnato dai dati forniti dall'AIE proprio stamattina. Matteo è l'uomo che si occupa dei numeri quando facciamo la nostra pagina delle classifiche domenicali, e quindi nessuno meglio di lui adesso vi saprà illustrare l'andamento del mercato. Io mi permetto solo di premettere che i dati sono, credo, disastrosi. Allora, siamo in una trasmissione che si chiama Alta Tiratura. Ecco, la tiratura non è stata poi così alta, ma soprattutto non è stata così alta la vendita. I dati dell'AIE ci danno un dato dell'1,5 in meno di vendite, che corrisponde a 23,2 milioni di fatturato persi durante il 2024. Le cause di questa cosa, analizzata da AIE oggi e raccontata a un seminario per esperti di lavoro a Venezia, sono varie. Da un lato c'è stato sicuramente la perdita nel 2024 di un bonus che copriva da parte del Ministero della Cultura le biblioteche, e quindi le biblioteche hanno comprato molto meno, e questo ha colpito soprattutto la saggistica. Ci sono state altre perdite che però rientrano più che altro nella politica editoriale che è stata fatta. Per intenderci, i bestseller, i 100 bestseller più venduti del 2024 confrontati con i 100 bestseller più venduti del 2023 hanno venduto 800.000 copie in meno. E se posso, qui forse vediamo un nuovo fenomeno che è in atto già da qualche tempo, ovvero la fine dei cosiddetti gigaseller, che erano quei libri nati sulla scia di Harry Potter all'incirca, che erano fatti tutti allo stesso modo. C'erano delle saghe in più tomi, ogni tomo doveva avere più di 400 pagine perché è considerato la soglia, diciamo la grandezza di libro che il lettore non esperto si aspetta da un professionista, e aveva poi la caratteristica una volta del fantasy, una volta della saga erotica, una volta della saga poliziesca, la Millennium Saga. Ecco, questi libri, ovviamente non esiste la formula del bestseller, però diciamo che il mercato aveva trovato un sostegno forte in questo tipo di libro, che andava sempre sopra il milione di copie, ma adesso mi sembra che questo fenomeno si sia arrestato. Il fenomeno è esaurito, si è esaurito da qualche anno. I bestseller italiani non arrivano più a sfiorare quei numeri. Nella fase dei gigaseller si è un po' trascurato il catalogo, e infatti gli editori sul catalogo soffrono. Dopodiché un tentativo di risposta alla mancanza di questi gigaseller si è trovato nella vendita nelle librerie dei fumetti. Sono stati il grande boom del 2022-2023, e nel 2024 la bulimia da fumetto è finita e quel settore ha fatto registrare un meno 5,3. Questo è sorprendente, perché se pensate allo spazio che hanno conquistato i manga, soprattutto nelle librerie di catena, insomma, ci dice che forse il libraio è arrivato un attimo dopo, o diciamo doveva smettere un attimo prima. Ma volevo dire una cosa anche sul catalogo. Diceva Matteo che il catalogo soffre,
e questo, diciamo, il catalogo mette in discussione quella che è la ragione di esistere di certi marchi librari. Cioè se le grandi case editrici perdono il catalogo, perdiamo una parte importante, loro perdono una parte enorme della loro identità e noi come lettori perdiamo una parte fondamentale della cultura italiana. Questo fatto di alienare il catalogo, di venderne delle parti da editori grandi a editori più piccoli, è uno dei fenomeni del momento. Ci sono anche piccole acquisizioni, hanno editori che prendono il catalogo di piccoli editori. Però ecco, questo è un settore in cui al momento mi sembra regni la confusione più totale. E questo è un peccato anche perché, come dire, in realtà il catalogo è più interessante dello scaffale delle novità. Si tratterebbe non solo di metterlo lì, ma anche di valorizzarlo. Lo sta facendo bene in alcuni casi la Mondadori con gli Oscar. Si tratta di dare qualcosa in più e di far capire a livello di comunicazione che questi libri, che 1984 è il libro più attuale del 2025 e probabilmente anche del 2026, 27, 28, 29. Ma da questo punto di vista qui gli editori sbagliano grandemente perché il catalogo è una roba che si butta lì in biblioteca, sugli scaffali delle librerie e poi se vende, vende, se non vende è pace. Ecco, da questo punto di vista, per quanto riguarda invece le novità che nominava Alessandro, qui gli editori proseguono a un ritmo forsennato, sono di nuovo 68.000 titoli e qualcosa quelli usciti, e la maggior parte di queste novità, per motivi vari, che possono andare dalla qualità o dal fatto che dentro a 68.000 titoli si annega, non vanno da nessuna parte una volta arrivate sullo scaffale, se arrivano sullo scaffale. Infatti poi c'è il fenomeno che molti di questi libri non li vedrete mai in nessuna libreria. E quindi diciamo da questo punto di vista i piccoli editori che poi molto spesso investono anche sulla novità a tutti i costi sono in questo momento in difficoltà, piccoli e medi. La difficoltà più grossa è per i medi. I grandi marchi, disponendo anche poi delle loro librerie molto spesso di un accesso diverso alla distribuzione, hanno retto meglio il mercato, in cui, perché abbiamo anche il dato europeo, l'Italia si classifica a questo punto come quasi fanalino di coda. Veniamo battuti dall'Irlanda che ha fatto un clamoroso -5, ma ci sono paesi come la Spagna o il Portogallo che hanno fatto dei numeri invece consistenti in positivo. Io adesso mi domando, ma questa è una domanda che va girata soprattutto diciamo, a chi sta al vertice delle case editoriali. Mi domando se anche tu hai l'impressione che una parte del problema stia nella scelta dei titoli, nel senso che noi a ondate vediamo ciclicamente arrivare tonnellate di libri uno uguale all'altro, letteralmente intercambiabile, cioè se c'è il periodo dei libri sull'immigrazione, ecco i libri, ecco la tonnellata di libri sui meriti dell'accoglienza, che peraltro nessuno vuole negare, però ci sono anche altri punti di vista che meritano di essere rappresentati. Purtroppo a me sembra che mancando questo di via di boh, diciamo, questo pro o contro, venga poi a mancare il dibattito, e quando non c'è il dibattito l'interesse prima o poi crolla. Lui segue la saggistica storica, forse ci può dire qualche cosa di questo. Allora, c'è una marcata omologazione in moltissimi settori. Nella saggistica c'è, dove molto spesso poi c'è un tentativo di investire sulla divulgazione molto semplice, molto, molto pop, che qualcuno sa fare, qualcun altro no, per intenderci. La divulgazione di Cthulhu ha fatto dei numeri altissimi, è la prima volta da tantissimo tempo che c'è un saggio prima in classifica, altri divulgatori con quel figlio lì vanno male. E il dibattito molto spesso è orientato, privilegiando moltissimo un certo tipo di autore, che si può tranquillamente dire orientato a sinistra, e il Bibbiebibò non c'è. E anche quello è un punto a sfavore. Dopodiché il mancato bonus alle biblioteche che compravano soprattutto saggistica quest'anno ha colpito il settore, tanto che il ministro Giuli si è deciso a rimetterlo nel tentativo di mantenere in piedi il settore, cosa di cui il mondo editoriale gli è grato. Però
ci sono anche le scelte degli editori che andrebbero fatte in un'altra maniera. Sì, poi qui adesso tu apri un altro capitolo che è sterminato, che non possiamo affrontare, però in qualche accenno va fatto, cioè il fatto che venga sostenuta, come dire, la richiesta, la domanda da parte delle biblioteche, mi sembra una misura sacrosanta, anche perché la biblioteca appunto è per definizione a disposizione di tutti, ma se non ci sono i libri nuovi, qualche cosa si perde. È vero che ci sono le biblioteche nazionali che hanno copia di qualunque libro venga pubblicato in Italia, ma insomma il nodo delle biblioteche è un altro nodo da sciogliere, perché è importante il lavoro che fanno di conservazione del nostro patrimonio librario e manoscritto, che è il più vasto del mondo, ma anche le acquisizioni non possono essere lasciate lì. Ecco, mi sorprende francamente che la domanda sia stata sostenuta con una legge ad hoc e non sia invece la norma, che mi sembrerebbe la cosa più normale. Dove vanno a finire? In che rivoli si perdono i fondi destinati alla cultura? Beh, qua ci sarebbe da fare delle inchieste, ma di certo non sempre vanno a confluire nei progetti, nelle cose che abbiamo, nelle istituzioni che ci sono più utili. Adesso facciamo una pausa con un brano dei Judas Priest che si intitola Electric Eye, l'occhio elettrico che ci osserva. Bellissimo brano degli anni '80. Poi continuiamo a sfruttare la presenza di Matteo, che ci parlerà di uno dei libri che oggi vi consiglierò. Per adesso Judas Priest. Space. I'm looking down on you. My laser trace everything you do. You think you private lives, think nothing of the kind. There is no true escape, I'm watching all the time. I made a metal, my second scream. I am perpetual, I keep the country clean. I'm electric spy. I'm protected electric eye. Always in focus, getting my stare. I still look to you, but you don't go out there. I take a pride in probing all your secret moves. My dearest retina takes pictures that can prove. I am in a metal, my second's free. I am perpetual, I keep the country clean. I'm electric spy. I'm protected electric eye. A alta tiratura. Scusate, io sono Alessandro Gnocchi, questa è Radio Libertà, con me c'è il collega Matteo Sacchi della redazione del giornale. Il tema della guerra è tristemente attuale, c'è guerra a Gaza, c'è guerra, adesso c'è la tregua che speriamo regga, c'è la guerra in Ucraina, ci sono altre guerre meno raccontate, diciamo così, ad esempio in Africa. Però c'è un punto che secondo me merita di essere analizzato, e c'è un libro che per fortuna lo fa, ovvero la guerra vista da un punto di vista antropologico, cioè perché l'uomo è sempre in guerra, nel senso che non esistono epoche della storia umana prive di guerra. Magari la guerra può aver risparmiato per 50 anni il suolo europeo, ma come vedete c'è tornata e comunque si combatteva altrove. Quindi da dove nasce questo istinto
di sopraffare gli altri con la violenza. Ecco, un libro che è interessante da questo punto di vista perché fa un'analisi pluridisciplinare è Guerra e natura umana, appena editato dal Mulino, ed opera di Gianluca Sadun Bordoni, che è un professore di filosofia dell'Università di Teramo, grande studioso di Kant, peraltro, quindi dello scrittore della Pace Perpetua, che ha portato avanti un'analisi appunto mettendo assieme discipline diverse. C'è un'analisi classica del tema della guerra nel mondo occidentale che crea un filo rosso che va da Tucidide ai giorni nostri, che esamina la guerra da un punto di vista razionale, che passa attraverso Clausewitz o ad esempio John Boyd, che è l'ultimo teorico della guerra che ha formato la dottrina degli Stati Uniti, che analizza la guerra dal punto di vista razionale, cioè come scontro di potenza, come continuazione della politica, che è la definizione di Clausewitz. Quello che ci dice questo libro è, attenzione, se andiamo a guardare troviamo fenomeni classificabili come guerra molto prima dello sviluppo della civiltà e li troviamo paralleli persino in alcuni primati. Quindi c'è una scusa, volevo ricordare brevemente, perché quello che hai detto, ma se avete in mente uno dei grandi capolavori della storia del cinema, cioè 2001 Odissea nello spazio, addirittura lì Kubrick fa nascere la storia dell'intelligenza umana da un atto di guerra, cioè la famosa scena in cui la scimmia, dopo essere entrato in contatto con questo monolite che non si capisce da dove arrivi, probabilmente è una presenza aliena, dopo essere entrato in contatto con quell'oggetto, vede un osso e lei, questa scimmia, è sempre vissuta in mezzo alle ossa, alle carcasse dei suoi compagni di branco e prende l'osso e per la prima volta lo usa per uccidere un'altra scimmia e lì nasce la storia dell'umanità e c'è questa scena meravigliosa in cui l'osso che è stato usato come strumento di guerra diventa un'astronave, perché poi, come ci dovrai raccontare, come dire, la storia dell'evoluzione tecnologica è la storia della guerra ancora. Sì, in effetti Sadun Bordoni si muove proprio in questo senso. Kubrick aveva avuto un'intuizione che è un'intuizione opposta a chi si immagina lo stato di natura primitiva dell'uomo come uno stato pacifico. Le prove archeologiche ci portano da un'altra parte, e anche le prove etologiche. Siamo andati a studiare gli scimpanzé raccontandoci che erano i nostri cugini pacifici e un buon numero di etologi sono tornati indietro scoprendo che sono spietatissimi e che organizzano guerre per il territorio e che queste guerre per il territorio sono la base della loro socializzazione e purtroppo pare che, per quanto riusciamo a arguire da questo tipo di prove, la guerra sia una delle basi della socializzazione umana, cooperare perché è il modo migliore per creare quel vantaggio tecnologico con cui sopraffare il proprio vicino. E le prove archeologiche che vengono citate nel libro sono terrificanti, cioè si parla di eliminazioni brutali di altre popolazioni già 10.000 anni fa e questo ci porta a delle riflessioni diverse sulla guerra che non può più essere semplicemente etichettata come qualcosa che si guarda a tavolino per quanto spietata come faceva Clausewitz, ma qualcosa che va guardata all'interno anche del singolo e della nostra natura. Quindi è un libro decisamente interessante che dà una prospettiva diversa, anche se inquietante. Leggevo proprio stamattina sul Sole 24 Ore, credo sia l'unico quotidiano che riporta questa notizia, che l'Università di Pisa ha istituito un corso in cui come dire, si smonta una specie di corso di ispirazione pacifista, adesso lo dico male, non è così, però in cui si smonta il mito della guerra, la necessità di fare la guerra, eccetera, eccetera. Vedevo qualche commento critico sul web perché dicevano sì, d'accordo, però come dire, se noi non avessimo avuto la guerra non avremmo internet, in questo momento non staremmo trasmettendo una trasmissione radiofonica su tutti i canali da uno studio, non avremmo i satelliti, non avremmo i cellulari, non avremmo niente. Allora, cioè l'evoluzione tecnologica segue sempre la guerra. C'è un legame molto stretto tra l'evoluzione tecnologica e guerra, intesa anche come competizione per le risorse.
tutta una serie di invenzioni che sono state fatte durante le guerre hanno poi avuto uno scopo assolutamente pacifico. Se la si guarda in senso storico, non c'è modo di girarla. Metà delle invenzioni mediche anche che noi utilizziamo sono state portate avanti durante le guerre, compreso l'idea del triage. Dopodiché, quello che ci si può dire è non per forza la guerra è l'unico modo per portare avanti questo tipo di sviluppo. La risposta degli storici è che in un modo o nell'altro fin qui nessuno l'ha levata dal paradigma umano. E l'altro tema è, si pensava che la minaccia atomica costituisse non la pace, ma quantomeno un'assenza di guerra o una guerra raffreddata. In questo momento anche questo meccanismo sembra essersi un po' inceppato e questo crea delle riflessioni interessanti e anche dense di paura. Beh, adesso ti faccio una domanda a sorpresa, a trabocchetto, perché Matteo è stato anche militare e quello che gli volevo chiedere è stato in Bosnia, e quello che gli volevo chiedere è cosa si prova quando senti che ti sparano addosso o ti potrebbero sparare addosso. Allora, la mia esperienza è stata minima, è un'esperienza da ufficiale di complemento, e in realtà è molto soggettivo ed è molto variabile dalla situazione in cui uno si trova. Può bastare anche un normalissimo poligono, il fatto di dover lanciare una bomba a mano a darti quella sensazione dell'adrenalina e della paura. Fa parte della natura umana. Il rischio può essere anche di trovarlo divertente. Il fatto che andrebbe analizzato con cura è il rischio di trovarlo anche interessante e divertente. C'è una metà della letteratura occidentale alla guerra al centro, a partire dai suoi primordi. Il fatto di poterlo trovare divertente è la parte preoccupante. La paura che se ne ha è la parte che, grazie a Dio, ci tutela dal perdere la testa. Bene, ti ringrazio Matteo soprattutto per quest'ultima risposta, che è una domanda che penso venga a tutti e tu hai risposto con generosità. Adesso passiamo agli ultimi libri. Salutiamo Matteo e lo ringraziamo per il suo lungo intervento. Ora passiamo a un argomento completamente diverso, ma forse non così tanto poi in realtà diverso. Passiamo infatti a celebrare con un po' di anticipo i 90 anni di quello che io reputo uno dei principali scrittori italiani, ovvero Ferdinando Camon. Camon è uno scrittore padovano, come il cognome lascia supporre l'origine veneta, infatti. È famoso per aver scritto una serie di libri molto profondi sulla civiltà contadina. Lui è nato in un piccolissimo borgo, ha raccontato quindi la natura ciclica della vita nelle campagne, ha raccontato che cos'era la famiglia un tempo in quei luoghi, ha raccontato diciamo, il contatto tra l'uomo e la bestia che noi oggi quasi non conosciamo, e l'ha raccontato con una grandissima crudeltà anche, nel senso che sono ricordi completamente privi di sentimentalismo. Il primo libro si intitola Il Quinto Stato, il Quinto Stato sono appunto i contadini, ebbe l'onore della prefazione di Pierpaolo Pasolini, che per un esordiente è una cosa incredibile in quegli anni, stiamo parlando degli anni 60. Pasolini però forse non capì una cosa fondamentale, diciamo, che è proprio la mancanza di nostalgia, cioè Pasolini rimpiangeva la civiltà contadina, invece Camon, che c'era nato dentro, ci dice che il contadino aspira a diventare cittadino e piccolo borghese, dove piccolo borghese per Pasolini aveva una sfumatura assolutamente apocalittica, negativa, per Camon anche, però molto di meno, insomma, dice che è naturale l'ispirazione, la volontà di diventare cittadino, di tirarsi fuori dalla campagna.
questi libri causarono anche dei guai a Camon perché fu rinnegato, diciamo, dalla sua comunità. Io li trovo strepitosi, ve li consiglio perché stanno per uscire tutti in una collana dedicata, sono molto belli, sono La malattia chiamata uomo, Un altare per la madre, La mia stirpe, Il quinto stato. Ma ecco, Camon è famoso soprattutto per questi libri degli esordi, ma scusate, anche il resto della sua produzione, per venire ad anni più recenti, merita di essere letta e studiata con grandissima attenzione, perché Camon è uno dei più grandi scrittori della crisi, ma dove crisi ha un valore, come dire, onnicomprensivo, eterno, cioè ha raccontato la crisi della civiltà contadina, come abbiamo detto, ma poi ha raccontato in maniera veramente brillante la crisi che noi chiamiamo terrorismo, un romanzo occidente che nasce dal suo incontro reale con Franco Freda e quindi con il mondo dell'eversione nera. E anche questo è un romanzo che produrrà parecchi guai all'autore. Io ve lo consiglio assolutamente, appena ristampato da Apogeo. E poi anche la crisi, come dire, la crisi sentimentale o emotiva o spirituale dell'uomo di mezza età che ricorre all'analisi. C'è questo romanzo, Una malattia chiamata uomo, che racconta l'analisi in maniera, io direi, esemplare, ci fa capire poi cos'è davvero la malattia, no? Anche con un afflato letterario fortissimo, perché la malattia poi si riflette nella lingua, ma questi sono discorsi poi fin troppo approfonditi, ci vorrebbe un saggio. E poi è anche il narratore della crisi della nostra civiltà, che viene a contatto con le altre civiltà. E infatti le posizioni di Camon sull'immigrazione vanno soppesate, perché da un lato c'è certamente lo spirito cristiano, lui è uno scrittore credente, che si dichiara tale, che non è poi così frequente. E quindi da un lato c'è il cristianesimo, la necessità di dare accoglienza e di proteggere chi è in pericolo. D'altro canto però ci dice anche molto chiaramente che non è che tutte le civiltà siano uguali e ugualmente assimilanti. Avete già capito dove si va a parare? Si va a parare nel campo dell'immigrazione clandestina e nel campo dell'immigrazione che pretende di sostituire le nostre regole con le proprie, quindi soprattutto, avete capito, è inutile essere ipocriti, l'immigrazione islamica. Questo è un tema che ci viene riproposto continuamente dalla cronaca e che lui ha affrontato molti anni fa, ma molti anni prima che questo diventasse un tema di dibattito. Lo trovate ad esempio questo tema in un saggio che è La terra di tutti, ma ci sono anche delle bellissime poesie, abbastanza recenti queste in realtà, si intitola Sono tornate le volpi, come muore la nostra civiltà. Sono tutti pezzi poetici dedicati a immigrati. Nascere in Africa per morire in Europa, Gesù non si usa, io le trovo illuminanti. Rimane ancora una cosa da dire di questo meraviglioso scrittore, cioè che l'altro grande incontro, a parte Pasolini, che fece fu con Primo Levi. E io direi che il suo libro di conversazione con Primo Levi è uno dei libri più scioccanti scritti su questo tema. Si confrontano praticamente un cristiano e un ateo, come era Primo Levi, si confrontano su un tema abissale, cioè se c'è Auschwitz, può esserci Dio oppure no? La risposta vi invito a cercare tra le pagine di questo libro. È un libro brevissimo, sono 87 pagine che mediterete probabilmente per il resto della vostra vita. E qui chiudo la trasmissione e vi do appuntamento a venerdì prossimo.